contro un altro terren non sono stato ascoltato sono necessari altri depositi minerali più sufficienti minerali più sufficienti un po' Ah? Ok. Double Reaper Opener Potenziamento del centro di comando completato È arrivato il tristo mietitore SCB pronto Mi sembra di usare Facciamolo E' dal cielo Tutto qui SCB pronto Va bene Sono in marcia D'accordo Certamente Siamo puntuali Via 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 Ne vale la pena Spero che ne valga la pena Sono in ascolto Stavo aspettando Armato Pronto a scatenare l'inferno Chi è che vuole prezzo Ha intento Due Reaper Facciamo le cose per bene Ragazzi Pronto a scatenare l'inferno Qua Dica Pronto a scatenare l'inferno Spero che ne valga la pena Spera Pronto a scatenare l'inferno Chi è che vuole prenderti? Garanti Spero che ne valga la fine Oh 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 Ah ma a volte Ah no Ti stavo aspettando Davvero Pronto a scatenare Minerali insufficenti Pronto a scatenare l'inferno Abbiamento completabile Potente energia in avviamento Sono necessari altri depositi Minerali insufficenti Sono necessari altri depositi Sono necessari altri depositi Sono necessari altri depositi Ciao bello Ciao E uno L'abbiamo